scendeva, congiunto, discosto, i monti e la sera, presenza del cuore nascosto, lontananza del fior sullo stelo. Al varco dell'ombra e del cielo, scoprivo lo spazio alle cime, che hanno confine, ov'è l'inizio più vero. Ma fiducioso abbandono, l'amico, posandomi il braccio alla spalla, dava curva dolcezza al cammino, lo slancio e il ritegno. Ebbrezza a galla, di passi lenti verso il tuo segno, che invita e sfuma, cade le sorgenti. Dentro era perla di buio, sulla dormiente beata, piuma di coltri alle trecce, respiro a livello dei sogni, per dirci il silenzio, sorgiva e mirtilli, io offersi all'amico, e stringemmo l'addio per un tramite infinito. Allora la perla del buio, ma volse in bagliore di sguardo, per tutti era là, in pennamento costrutto di sonno distrutto, l'aguglia nera dell'eternità. Ma una nuvoletta svelava la grazia leggera dell'attimo che svaria a lei, trine nell'aria. Spogliarmi fu quasi preghiera. E bisbigliava la Dora, che sa di notte svestirsi fino alla vena sua pura. Scivolai nel tepore di coltri e di sogni, e già dal guanciale passava sull'omero mio da sola la testolina dormente. Ampliandosi il petto, io già qui, alitato così, custode del mondo, lo sguardo fluì. La perla notturna tornava all'anello che cinge il creato, l'anello di spazio perenne, sgorgante la veglia nel sonno, che fuso mi tenne.